grazie di felice per il prime amori miei un bacio madonna fratello interna live del gambrone che cazzo dice grazie moa per il prime no no grazie grazie su tiktok non penso napoli nel cuore rispetto per tutte grazie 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 non c'è bisogno ti ringrazio ma che cazzo te lini che cazzo se lì del coglietto mi fa perdere il lavoro è un pirla ragazzi mi devo dissociare mi devo disgregare mi devo prendere le distanze devo prendere le distanze sto testa di cazzo devo prendere le distanze devo prendere le distanze ragazzi devo prendere le distanze scusateci ragazzi scusatemi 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 mi dissocio ragazzi prendo le distanze